Il coronavirus, c'è paura, devi guardi Guardi Lo sai, perché non hai fatto vedere che stai qua? Perché non hai inquadrato la fermata 701 Che hai detto che stai al capolineo del 701 È facile entrare in macchina È on fire, sei caldo Ma non sei qui, tu non sei mai venuto qui E voi dovete smetterla Di seguire questa gente Perché mi fate commettere un omicidio Non avete capito che io commetto un omicidio Questo scrocchia si e più lo scrocchio tutto Devi piantarla di fare il quadro Eh? Non facciamo i guatti Piantarla O vieni qua per davvero Devi venire qua veramente Dove sei? Non ti vedo Non ti vedo Non ti vedo Dove sei? Sto camminando in mezzo alla strada Hai detto di essere qui Sto strillando Sto camminando in mezzo alla strada Dove sei? Eh? Dove sei? Vuoi fare il coatto? Eh? Vuoi dire che mi meni? Tu pensi che tu meni a me? Eh? Tu stai vedendo questa diretta Io ti mangio vivo Ti mangio Eh? Capito? Coglione Te l'amico tu Dovete venire qui Tutti e due Vi spacco la terza Tutti e due Ve la rompo comunque Comero Ve lo posso giurare Sulla madonna Su mia madre Ve lo giuro Su mia madre Voi dovete smetterla Di parlare di me Oppure dovete venire qui E dimostrare Quello che volete fare Vieni con quello che ti pare Vieni con la pistola Con quello che ti pare Però devi venire qui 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 Eccola L'arena E questa Questa è l'arena Guarda Ti piace l'arena? Guarda E' un'arena Però vieni qua E mi fai vedere che sei qui La prossima volta che tu esci E fai il 4 Mi vieni qua sotto Vai E metti a questo muro Sotto casale E mi fai vedere che sei qui Mi fai vedere che sei qui E baffalo Pizzo Eh? Baffalo Ti piace l'arena? Ti piace? Entriamo qua dentro Mi piace? Vuoi fare il 4 Vieni qui E mi fai vedere che sei qui Davanti a questo muro La prossima volta che vuoi fare il 4 Vieni qui E mi fai vedere che sei davanti a questo muro Perché qui non c'è voluto nessuno